diamo davvero subito la parola a chi di dovere. Io ringrazio di essere venuti qui a Serondo. Abbiamo l'occasione di incontrare dal vivo una persona come tutti noi. Dal vivo. Ma che tante volte sembra che vedendolo di là, no, sul palcoscenico, dietro la telecamera, lo vediamo in televisione o al cinema, sembra qualcosa di, è qualcuno di distaccato, invece no, è il carne e ossa, e lo troviamo anche bene, ben messo. Io mi fermo qui, davvero. È meglio, lo conviene. Ed è un grande onore conoscere da vicino una bella persona, basta così, benvenuto, grazie. Grazie a lei. Ma che? Ecco qua. Sono lì, non devo neanche andare a vedere il mio, quindi non c'è. Anche perché c'è poco da vedere. Io ringrazio per le belle parole il sindaco, che per adesso è ancora magro, ma non si sa mai. E quelli magri possono o diventare più magri e è meglio di no, oppure ingrassare, oppure rimanere uguali. Siccome è un bell'uomo, penso che ci tenga a rimanere così. Io, noi di soddisfazione ce ne siamo tolte tante in gioventù e quindi, come vedete, abbiamo mollato un po'. Pensate che Nini Salerno ha 33 anni e questo è già un programma, insomma, Mauro Di Francesco ne ha 36, invece se ne porta bene anche. Noi faremo del nostro meglio per fare uno spettacolo, stiamo facendo del nostro meglio, abbastanza originale, cercando di mettere a frutto tutte le nostre esperienze. Noi abbiamo fatto, Nini ha fatto il cinema, il cabaret e soprattutto il teatro negli ultimi anni. Noi invece abbiamo fatto soprattutto cinema e un po' di teatro. Spero si riprenda la signora più presto. Grazie Diego. No, prego. Non si sapeva mai. Sai, quelle soffiate lì. Ma emette che era una pernacchia, io non lo sapevo. È un attimo che uno mentre parla gli fa una pernacchia, allora comincia a dire e stringo un po'. E invece se è l'allergia allora va benissimo, grazie. Non si sa che cosa. Non si sa, io so che per quando c'è il sindaco così è un attimo. Non è che non mica per volermi rifare di prima, ma sono posso andare avanti anche due ore. È il mio pane un sindaco così, è il pubblico.